Buongiorno, concludiamo con l'ultima puntata dedicata alle liriche premiate al Premio Neruda 2018. Premio Verbum Landi Art al poeta e scrittore Cesare Natale. Cesare è di Taranto, ha un'associazione culturale, una onlus, Falantra, che si occupa dei malati di Alzheimer con sua moglie Daniela Lelli. Un amore senza fine, Cesare Natale. Guardarti, parlarti, ascoltarti, stringerti, accarezzarti, baciarti. Sfiorare i tuoi pensieri con la mente, scoprire io dove sono, raccogliere i battiti del tuo cuore per guardare dove custodisci il mio amore e poi sognare. Sognare di te anche se sei qui. Chi ha inventato il tramonto ha prima guardato i tuoi occhi. Chi ha disegnato le stelle ha iniziato da te, che sei la più bella. A volte ti osservo. Sembri una farfalla che mi vola intorno, con le sue ali leggere come l'aria. Ascolto il tuo respiro che mi entra dentro, a placare la tempesta della mia vita, fino a portarmi sul mare calmo della tua anima. E poi, il tuo sorriso, i tuoi sguardi, la tua voce, i tuoi ti amo, le tue lacrime di gioia per me. Toccarti, sentire che sei vera e non un gioco della mia mente. Mio Dio, si può amare tanto? Potrebbe non bastarmi tutta la vita per capirlo. E allora potrei morire per sapere se ti troverò anche dopo, perché il mio amore per te non avrà mai fine. Continuiamo con la lirica terzo classificato di Otello Semiti, Lampedusa. Otello Semiti è un poeta di Acquasparta in Umbria, premiato in numerosissimi concorsi letterari nazionali. Lampedusa, Otello Semiti. Un ciuffo di terra là nel mare, un patimento poterci arrivare. Meta di gente disperata, angustiata, derubata, ma mai disonorata. Persino il diavolo a volte si mette a remare per non vedere quello scempio sul mare. Gente alla quale non sappiamo più cosa rubare. I sogni, la terra, la vita, l'amore, la giustizia, il calore. Sono gli schiavi di nuova generazione, resi tali da noi per sentirci padroni. Lampedusa è intorno a noi tutti i giorni, ma non abbiamo imparato ad ignorarla, a volte ad insultarla, denigrarla, come se fossimo al di là del mare. Continuiamo con la lirica Pioggia di lacrime di Clara Chiariello. Clara Chiariello è nata a Napoli, è una poetessa pluripremiata in numerosi concorsi e ha pubblicato una silloge poetica. Pioggia di lacrime. Siamo tutti santi. Abito in un mondo in discesa, dove rotolano parole vedove con pelle povera. Ho svernato in silenzio, il corpo mi lusingava e le ossa guardavano il legno. Ho pareti tristi e mangio verdure amare. Non guardarmi. I piedi avanzano sulla terra di lievito madre. Vorrei fermarli per evitare di farmi male. Ho lottato con le stagioni, mi corteggiavano per respirare la mia essenza umana. Non ho ceduto, non ho mai barattato amore. Ho chiesto perdono a Dio sotto una pioggia di lacrime. Concludiamo non a caso con una poesia intitolata L'ultima poesia di Anna Maria Deodato. Anna Maria Deodato è una poetessa di Palmi in Calabria. Anna Maria negli ultimi 2 anni ha vinto innumerevoli concorsi di poesia nazionali ed internazionali, quasi sempre al podio. Recentemente, nell'agosto del 2019, ha realizzato il primo premio di poesia a Palmi, che ha avuto un successo infinito. L'ultima poesia. Dei tuoi baci più non ho memoria, dissolti dal vento di settembre.
che ha spinto il nostro amore alla deriva. Eri la piena di un fiume che rompe, eri l'onda che infrange, e la finestra aperta nella notte, con la passione che la pelle univa. Ma come un lampo che si insinua all'improvviso, il cielo crolla sulla nuca, si spezza ogni mia vena e si secca la mia bocca per la larga ferita che mi infondi. Scompaiono i gabbiani all'orizzonte e diventano pioggia quei raggi di sole, albe sfumate e abbracci a finire. Perché non senti il mio urlo strozzato e il graffio delle mie parole? Parole come ponti protesi verso rive assenti, parole come venti sordi e poi infiniti silenzi che creano distanze. E tu, come un brivido ora ritorni, con occhi colmi di pianto e un fiore dentro il pugno. Ma oggi sono donna ferita, persa negli specchi, di sentieri interrotti, con ossa stanche e consumate, e il sorriso chiuso come una conchiglia. Ti perdono, ma non torno a quel delirio. Il passato è una chimera, un lume spento, che trasvola nell'aria come il ricordo del colore di un tramonto, ove lasciai il mio cuore stanco a sussurrare la sua ultima poesia.